Una battaglia trafelata e appassionante sopra un prato zuppo di pioggia che ha tenuto col fiato sospeso i presenti sugli spalti grigi del Città degli Olivi, ben oltre il novantesimo minuto. Conclusasi peraltro con Salomonico verdetto qualche ombra e tanti rimpianti. Tutto questo e molto di più è stato Bitonto Gladiator. Il mister Valenano Roseto presenta i suoi ardimentosi e tutti i protesi in avanti con Petrarca fra i pali e le sue fide sentinelle Silletti a tratti invalicabile e Gomes. A centrocampo bacchetta nel pugno di Clemente affiancato da un gredde dall'inesauribile Mariani. Il genio intermittente di Taurino ha supporto di un magnanimo palazzo e figliolia. Sossio Grimaldi schiera ai suoi gladiatori Spavaldi con orazio centrale difensivo e ubiquo pure in attacco. Mele, Pietrolungo e Corigliano a cucire le trame. Messina e Tedesco a tradurle in occasioni propizie. Cinque minuti e primo corner. Sponda e mezza girata di Orazio sul fondo. Al dodicesimo angolo di Chiaradia e stacca Silletti, cuoio sopra la traversa. Sinistro velletario di Taurino dai venti metri al quarto d'ora. Una deviazione fa impennare la sfera. Testa di palazzo che si bilaccanto al palo. Tre primi e cross teso dei Loris. Spizza arguto Mariani fuori di un soffio. Minuto 27. Torre di Figliolia libera Taurino che calciano al destro dinanzi a Somma. Poco prima della mezza volè di Messina centrale. Subito dopo incornata di Tedesco frontale anch'essa. Sessanta secondi e tempia di Gomez ad un millimetro dal legno. Minuto 42. Lancio panoramico di Chiaradia, ponte di Figliolia e piedino di Palazzo che sbuca fra difensore e portiere. Sventa di Cistifellea l'esterno San Maritano. Nell'extra time Messina saetta verso la porta bitontina. Petrarca abbandona i pali, svirgola il pallone e poi doma il destro fiacco del campano. Le emozioni si trasformano in fragorosi scoppi nella seconda frazione. Una manciata di secondi, sedici per la precisione, e bolide del fantasiste miniatura. Somma incerto, tocco di velluto di Palazzo che insacca. Precipite contro gioco neroverde al quarto. Sempre il dief, turlupina e il portiere becca o razzo sulla riga bianca. Al dodicesimo colpo chilometrico di Corigliano e Petrarca disinnesca una zolla canaglia. I nerazzurri si fiondano avanti con sprezzo del pericolo. I leoncelli si vedono schiudere praterie dinanzi agli occhi. Al ventiquattresimo diagonale robusto di Caruso, ribatte Petrarca, tapin scivolato di Tedesco ed è pareggio. A cavallo della mezz'ora, due chance per i neoncelli. Destro piazzato di Clemente su invito di Palazzo, volo di Somma smanacciare. Folgore di Tangorre e guantoni salvifici del gattesco goalkeeper napoletano. Al secondo di recupero, Peppe Scodella da sinistra, impavido si tuffa Moscelli. Il piattone di Losavio valica una selva di Garretti e si spegne in rete. Vantaggio dei padroni di casa. Neppure il tempo di gioire che gli avversari, presto ma al di là del recupero concesso al signor Castellano di Nichelino, impattano. Altra azione concitata, mischione omerico in area, artiglio di Orazzo. La spalla di Chiaradia rende imprendibile il pallone, che fa scuotere la rete e purtroppo anche l'anima dei tifosi locali. Grazie. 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 Grazie.